e rispetto rispetto noi abbiamo i giardini pubblici per i nostri bambini da che sono arrivati loro non possiamo più neanche mandarle perché loro di notte fanno i sogni fini e grossi non parli anche tu stai facendo un'altra cosa tu sei il razzismo tu sei il razzismo tu sei il razzismo tu sei il razzismo gli altri italiani ti sapranno pensa a questo pensa a questo pensa a questo grazie